Anche James Bond è stato a Venezia Più e più volte Ah che sciampona Qua c'è l'anima sua Più e più volte Ah qui cos'è? Dov'è che vanno questi? Ciao né Scusa ma possono andare con quegli affare lì? Non so se è consentita la navigazione Marco a casa Cosa si vive? Non lo so Ah Come ho detto abbiamo chiesto al momento giusto Sei contenta? Sto alla barchetta vedi? Adesso sei qui Vediamo Cadoro Siamo arrivati in un'altra fermatina A superare un'altra gurdola Che bella Bellissimo Bellissimo il cadoro Hai visto cosa c'è sopra lì? Guarda C'è l'alieno C'è un Etini No un alieno Due Dov'è l'altro? Dietro la bandiera Eh sì è vero Che cazzo è?